Orchidea, soppalza nel mio sguardo, mentre deglutisco un rimasuglio di respiro, prima che il lamore in apnea riemerga dall'anfratto della tana. Orchidea, dove si è appiattito prono, nella miccia accesa d'attesa, tra voglia di attimi inesplosi, bugni di momenti invidiati, vesciche di secondi scadenzati, pernoccoli di scalmane sbuffate e deflagri dentro il tuo fube abbracciato.